A Cádiz, che il vigno fa mal, a puntare la bala, a puntare la bala, a chi c'è il vigno fa mal, a puntare la bala, fenomenal! Poi, a passo che venga a fare la mia crota, gildo, questa roba parai, torna ora a guardare la mia bella piola! Sì, figno la crota, restiamo a mettere il fondo del pintone, che siano i miei amici, a misca, a vendere la piola. E fa già la notte, e adesso, fa già la bella granotte. E mia bella piole ha tante quelle belle soddisfazioni! E fa su profettine da sì, ma tutti, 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 tutti! E dal suono della fruglia, dal suono della fruglia, mi pare che stia per arrivare il primo. E' sempre il primo ad arrivare l'ultima donna. E ti già giochi al primo mattino? Salute all'ostu! Scusa, prima cosa, non è l'ostu, ma mi sono al bacano. Come si dice una volta, al bacano. Bacano? Sì. Allora saluto ma so... E che sia la piemontese, eh? Proprio a piemontese. Scusa, no, qual è che suonare con la fruglia per la strada? Bella canzone! Un sabato l'altro, mia cara Lucia, un po' d'anarchia la provi con me. Se un sabato l'altro mi trovi in prigione, la rivoluzione l'ho fatta per te. Laia, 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 laia... E questa era una bella canzone che la cantava Paulina della Fruia. Che be... Buonanima Paulina, eh già. Buonanima Paulina, mi manca la fucca la gula. Cosa c'è? La fucca la gula. Che frissonne la schiena, una roba prima. Ma che è? Ma capisci niente il piemontese, te? Sì, mi capisci il piemontese. Allora, dai! Ma scusa una roba, di, ma il tuo accento è un po' strano. Da dove cesti? Stupido. Torino, la sentina, eh? Eh? Che burgià a Torino? Torino sud. Ma molto sud, eh! A basso. Eh, sì. Polignano amare. No, ma... Ah... E' già la sesta o la settima volta che vengessi in dritta tizias, che costa più la sì, mi raccattava dal mio amico Pinning, stante due anni. Eh, Pinning! Pinning! No, no! Pinning è l'altardì, lunese, sono andati a finire su a Caslamont, in Cannavese, Caslamont, no? Siamo andati a Caslamont, no? Eh, sono andati sì, perché era il mercato, sono andati un po' nel tumbo della Valciusela, la tumbo della Valciusela la conosce, no? Eh, la tumbo della Valciusela. Allora entro in dritta alla società cooperativa, giusto per carburè, sono fame in quartini, no? E' entrata in dritta Pinning, stante due anni con il tono da meccanica, che fai? Ma Pinning, cosa fai con il tuo tono da meccanica? Com'è lei? Com'è te stai? Guarda! Niente più lì! Stante due anni sono ancora ampiota, sono in pensione, però insomma il tono è il butto perché raggio le biciclette per gli amici. E' vero, è vero! E il tuo fumma come sta? E mia fumma non vuole mai! Mia fumma con le tacche là! Ancora, ancora sempre da presa! E lei dice, ma Pinning? Ma scusa una roba, ne? Adesso c'è troppo una curiosità, ma attira ancora? Guarda, nemmeno il bel fiolino! Tira e attira! Ma che qualche busso a San Barone! Ahahahahahah! Hai capito! Vado troppo veloce col piemontese! Vai bene, vai bene! Vai bene! Fammi sentire questo rosso! Che frisson! Senta un po', cosa c'è? Rosso rossese! Bianco di gustosa, acquistava un rosato decorato di bari! Sì, e te sei Jimi Hendrix? Questo qua è dolcetto del Monferrato, ti fa una roba! È dolcetto? Ti, suona la fruia che vengo e penso! Guarda che posso proprio tutti! Ma tutti, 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 tutti! Un esempio vecchio lì! Ma ad esempio... Mi conosci a un, che era un giocatore Avevi via come un Jaguar, la sera e la mattina E fumava come un terno, sigale e sigarette Finché la bella niente, allà tirò i caosetti Alle morse in sapentisse, senza accia me perdone La via a 90 anni, mai era un giocatore Mi conosci a un, che era un giocatore Mi conosci a un, che era un giocatore Avevi via, ma che era un giocatore Piasi ai suoi farini Però aveva un giocatore Una sera desgraziata Che era un giocatore Allora le scopate Alle morse in sapentisse In due o tre secondi L'abbiamo ancora inventato La dì ciao al mondo Morale Chi c'ha dis che il vina fa mal A contà na bala A contà na bala Chi c'ha dis che il vina fa mal A contà na bala Fenomenale Lo sveglia Lo sveglia su pare per mesura Chi c'ha un problema Mi conosci a una figlia Birtusa e timorata Finquanca le mariasse La via mai pai Così la prima noite, truanze col marì, le piace una paura, la stesna secca lì. Ed è morta con la figlia, virtù e timurà, senza po' di sabè, com'a spazia. Mi conosci una figlia, leggera pic al vent, che a sette anni a ieri già stai tan semassant. Però essendo ancora, il gran spazia passè, adesso la miliardaria è a nua mese ai piedi. A pagare in le tasse, alla grande fespa vent, con la casse dei zani, a sna passava cent. Cent? Cent? Sai che sei? Aspetta, traduttura, traduttura... Centu! Ah, centu! Eh, guarda che sentiamo te. Morale. Chi c'ha visto banta esse mural, ha contato la bala, ha contato la bala. Chi c'ha visto banta esse mural, ha contato la bala fenomenal. Mi conosci una figlia, che era un gran riscone, a curia come il vent, ai ordini dal padron. Essendo sempre a cursa, ed è volino al cuore, adesso c'è un po' di infarto, ma guarda che malore. Mi conosci un po' di infarto, davanti al suo padron, che perde la colatoria, la guarda e la dì, che poco io. Mi conosci un po' di infarto, che era un grand clandron, piuttosto che travaillè, che l'ha fatta il bidon. Così facendo un tubo, le conservasse bim, ha mangia, beva, fuma, e ha ingrassa come un crin. Ha le fresco come una fruta, e ha visto che travaillè. A lei da cosa breta, perché che ti fa stupè? Morale finale. Chi cadis, capabinga al travai, avanta camperu, avanta camperu. Chi cadis, capabinga al travai, avanta camperu, su tal tram vai. Chi cadis, capabinga al travai, avanta camperu, avanta camperu. Chi cadis, capabinga al travai, avanta camperu. Chi cadis, capabinga al travai, avanta camperu, avanta camperu. Chi cadis infasda camperu. La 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 Torinio c'è la mia amica ma no grazie grazie veramente guarda no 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 ma più neanche un caffè no grazie grazie no guarda ho già mangiato troppo durante le feste che guarda su un grasso meno vaca guarda no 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 per carità no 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 grazie grazie come se io avessi praticamente accettato ma cadena canù per l'anemà eh oh ma tu una costacìa fortemente polla ma tu una costacìa fortemente polla ma tonta e mi apunta la d'Inglacìa a mi eh penso madama madama tu canà madama cadena ma c'è cadena ma c'è cadena ma c'è cadena el dret del paigli ma c'è cadena cadena ma mi sono timido ma cadena che rubano le balle cadena tant'è io non sono tenzio madame che lì lì è Napoli no tocca ai bambini è un pedopilo quelli no ma no la cassa è tranquilla ma madama e vabbè ma mi è Napoli ciò che è penso andare per per andare ma cadena cadena madama pensino che si sghiglia no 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 grazie per carità ambita la cera si sghiglia un po' i garatti e opla e ripeto il mercabile madame adesso mi hanno detto fessi ingirotti eh le beccate niente le beccate niente su affari nostri si è la già salutata che sta a fermo madama Nicola Nicola ma cad... ah madama pensi che... come scusa madama si? ma adesso sei una peppa a scuola beh ma lei non è di moda allora ma come resta con una sola? una una va di moda? si sono andata dal chirurgo plostico e beh e la visitò me la dì ma guardi lei signora purtroppo ne ha due molli eh ma fuma una dura e boom eh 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 beh meglio ne? certo ma chi le preferisce vuole? no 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 meglio una troc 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 grazie buonasera buonasera allora già salutare una fatta salam? no no il salam è una fetta no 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 ah eh eh c'era una sottile ironia in quella che... no e lui mi ha chiesto e ci ho risposto bravo bravo ecco una pizza rotadina sì una pizza rotadina sì una pizza rotadina sì fa latte e poi fa buon, buon umore fa buon sì ma la sua sì anche la sua è anche un daita però... noi mangiumene sì sì che fa sapere a museo è lei che lo vendemmia? sì ma cosa vuol che lo vendemmia? che lei capisce niente madama guarda che bello si fa le tovaglie con la camicia la camicia con le tovaglie si fa... tutto insieme fa pandon fa pandon fa pandon madama come è? l'ha visti? eh l'hai furò? oh signora ma le proprie sicurea che... oh beh ma no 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 che la saperdi che la saperdi oh comunque e la mia è si umocca la mia eh l'hai furò? e certo certo CASSETTA UN PO CASETTA UN PO CASETTA UN PO CUPACIORNO no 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 che aspetta nenn ciorno cioè ciorno nenn ciorno un'altra cessa ciorno SURDA SURDA ah ah scusa CASSETTA UN PO è la sua è la sua la sua come si chiama? è la mia è la mia è un maschietto E come lo chiama? Ah come lo chiama? Bello! Bello! Universale! Un po' strano! Eh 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 Sa cos'è il problema? Eh Candesa! Che quando che tocca sui piedi e tocca arriva tutti gli incogni i gatti, le giroffi, i sarpen, le bisce anche gli ipopotami e i coccodrilli di tutta la zona mi abito all'ingotto e li quando che arrivo arrivo però io mio marito mio marito no però lui mio figlio io lo riconosco sempre in mezzo al branco eh? Si si perché nonostante gli ipopotami lui si vede che c'è l'unico che c'ha la che c'ha la? che c'ha la qua che c'ha il manubrio il manubrio di dietro un pochettino piccolino perché deve ancora crescere però c'ha il manubrio capiamo questa pastiglia la vedo un po' agita grazie questi manubri e le coerentite certo un po' e beh c'è il suo il suo come si chiama? il mio il mio il mio è una femminuccia e da sempre? ha sei mesi in tutto hai capito e come si chiama? Eva puttana come? non dico puttana Eva che bel nome ah e beh è un po' strano eh biblico ecco brava bisogna saperlo portare si come il tagliere praticamente tessano prego preghi pure io mi faccio un giretto magari dal dal musso in sic ma questa sia la preghi pure io prego ma chi è? sono tutte belle le mamme del mondo ma è fuori questa ma madama tua va a cavana si amore Eva ma che sta caffè? madama madama c'è gente che sta caffè ma perché mi piace eh mi piace ma Eva hai visto che c'è un bambino come te? Eva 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 e la torna cagà oh ma ma è il cagotto bello della mamma ne neanche cagotto bello della mamma questa sera fa due borsa della spesa alla volta sas ma lo sai che il mio non la fa mai? non la fa mai bisogna vedere cosa gli dà da mangiare madama insomma non la fa col minestrone non la fa con gli spinaci non la fa con la frittata non la fa per dei giorni che sembrano degli anni madama caspana madama come la capisco non c'è niente di più bello del cagotto bello della mamma oh si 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 in compenso però mi dorme che è un amore oh questione di bioritmi no no questione di tavolo di tavolo di tavolo hai dal tavolo tavolo hai dal tavolo ai cicci si tavolo e beh la presenta il tavolo? si di più il ciccio e non puce un dritto al tavolo e che la dorme per 40-42 ore di filato mia mangel ah lo credo oh si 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 oh madama ma brava grazie grazie lei ce ne vede la mia non dorme mai la festa di svigliate la night oh dimmi lei anche qua vai e tutti i caffè no? bel caffè eh bel caffè la città si ma pochi no? ah due o tre al di a bonbon a un sigaret eh certo ho quel caffè dopo il caffè lo tira eh dopo il caffè dopo il caffè eh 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 e la stessa tarnette brava brava aiutato com'è il meh a scura brava quando lo vedo un po' eccitato eh c'è una bella gula tarnette che tom tom si ferma firma fisso fisso madonna ferma con gli occhi spalancati mi guarda as mia guarda as mia peluche as mia un as mia peluche a proposito di peluche madama qual è cosa si fa la barba lei perché scusi forse lei cambierai il prodotto forse lei cambierai il sesso di nuovo come di nuovo io dico di nuovo di nuovo cosa alla torna a cagare oh madonna ma va un po' più in là che ha scusa madonna una signora scusate scusate non è figlia mia eh ma cacca d'oro cacca d'oro eh ma sono c eh ma sono c ma sono eh ma spusa eh eh scusi non è tanto bello nemmeno nei confronti dei signori chiedo scusa ci ha pensato che cosa farle fare da grande lei si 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 bene bene cosa l'avellino astrisi alla notizia no e perchè proprio l'avellino astrisi alla notizia così risparmi i soldi per mandarla a scuola e se non le viene su tanto bellina la mando a quark e via e se non le piacciono gli animali niente televisione e dove la mando e dove la mando e dove la mando e dove la mando la mando a cagare la mando Che mi sembra anche abbastanza portata, devo dire. Occhie cruci, sì, sì, sì. Cassetta e il pianto un domenio, eh? Cassetta un po'. Ha già pensato cosa fargli fare da grande il suo? Ma madame, la cosa? Parai a dorme, si era quasi svegliato. Si era svegliato. Adesso si è incassato anche la quinta vertebra, però... Ha già pensato cosa fargli fare da grande il suo? Sono un po' indecisa. Tra il vostro e la camorra e il calciatore. Eh, ma lì è difficile, ne? C'è soltanto uno che è riuscito a fare tutte e due, ma con lì è un fenomeno. Chi ha l'è, chi ha l'è? Maradona. Eh, ma lì è giro, ne? Cassetta, madame, ma se le viene su un po' goi? Goi? Goi. Cosa che ha l'è goi? Goi. Goi, cos'è? Vai con l'è. No, goi. Che più! Ah, che più! Allora magari lo mando con la sua a fare la verina stessa, la nottezza, madame! Pautasso! Ma capensa, madame! Questi due accorso, aspetto un sema, accevolo e miechiera diventò una consuocera, madame barbero! E pensare a qualcosa di bello, madame! Pautasso! Forse le mie, se ne pensò, ma pensiamo al garzone del macellaio. Oh, mi povera donna, madame, mi capisco più niente. Se penso che lì... Non capisco niente, che stava citando a farla, madame, non capisco niente. Ma dove va, madame? Che stava citando a farla, non capisco niente. Adorni dal macellaio, pur di vederlo. Oh, lo so. Quelli out, bion, due spalle pari, se tanto mi da tanto, madame! Mi capisco più niente, madame! E quando mi, mi, quando mi sbatte le bistecche? Oh, mi povera donna! Ammentite le caudane, salsa tutta la combinera, ammentite la testa puncieva, madame! Ma caspeva, no! Madama! E quando vai da lui, dal macellaio, ah che ho bisogno! Eh? Poco! Cosa? Oh, la, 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 già capisco, già capisco! E beh, la macelleria pian pari a zia! Tu apri la porta, ti vedi entrare, si sporge verso il bancone, ti guarda ti dice lo vuole rosso per fare il brodo ma doveva non mi capisco ma c'è tu mi oh ma come la si madama ma guarda che non dice niente che sta niente che parla che parla niente parla niente parla niente parla niente oh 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 eh puoi sparlare? ma fino ad esempio ma non ho modo di dire in Piemonte ah ho modo di dire Piemonte certo ma scusa niente se l'hai già mai fatti fare guarda lui quei cosi ehm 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 lun rotondi ehm culcurdin ma culcurdin no no con l'HP madama le rolate no ma di carne c'ha pullata me ne faccio fare mezzo chilo mezzo chilo e mezza volta oltre madonna madonna madama sì mi dico per sdiglio sì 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 io lo sogno tutte le notti oh con conto per Piemonte con conto adesso è conto praticamente sì praticamente mi e chiel lo sogno tutte le notti il garzone il garzone il macellare con conto allora adesso è conto praticamente no no allora disia praticamente no mi e chiel sì dentro cioè che sì un ciappa un campo dintra la cellula del frigorifero ma davvero sì a chiudere la porta la chiave e a campo avvira ciao ma davvero ma sì al freddo al freddo tutta la noi tutta la noi mi e chiel ma da bo sì ma al freddo al freddo al freddo senza ventriera no al live ah bo basta venga un conto adesso hai conto no perché guardi che è un bel sogno praticamente ma guarda se è un sogno così sì appunto non ritorna mai più esatto ma chi la chiela mi e frigo esatto guarda che è un bel sì sì stai stai citturli a conto sono sbarò ombre calma sono sbarò ombre ma cavena si mi ha fatto battere il cuore il cuore praticamente che si un ciappa da si no si scioppo le pepe no no un ciappa da si un campo contro la miraia no poi mi eccita davvero ma mi eccita da poi prende tutte le catene della macerie sì c'entete eccitato ma che cosa non è la deficiente e beh ma io mi dico e comunque con tutte le catene quello mi lega tutta la gruppa la gruppa poi pia il gancio da maslè sì e ma ho sentito la gumbina un lazzo oppla mi eccita poi quel gancio si fa salti tutti i buttoni della camisetta sì ma l'ha finita festa ma che festa magari una volta la scuola no no delicetta poi sempre con il gancio oh mio mamma sì beh come sempre con il gancio ho pensato a te la cosa è reggiseno e tan è patavala da tre no la vita del voglion ma no morti e feriti no stanno su da sole eh sì certo madama cos'è cos'è cosa prega voglio ci voglio capito curiosità curiosità bevete mangiate allora praticamente che si mi dà delle patelle nel sogno mi picchia ma davvero ma mi eccita da matti madama ma guardi guardi patapindasi patapandasi patapandasi no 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 madama esageru ma ne che putonna eh potrò eh pagossa si capisca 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 che te la noi parai e al mattino come si sente? un leggero raffreddore oh che disegnante che sta gattito ma parla ne no parla ne no parla ne ma parla ne anche un disegnante che sta gattito niente ma parla chi allora? ma ma tu ti dico ma ma tu ti dico ma lei se ne ha mai fatti fare gli spiedoni no non trovo il coraggio che lo cerca madama eh che lo cerca madama che guarda che lo cerca madama che lo cerca madama te brrrrr te te oh qua fa brrr madama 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 cosa fa? eh? cosa fa? lo cerca il coraggio lo deve cercare il coraggio ma come è ma si ma è stupido ma vai murazzi che la come ha scusa lo cerchi le c'è il coso nudo e crudo eh? è lui che c'è il coso chi corre nudo è crudo d'acciaio d'acciaio che cosa ha detto? che cosa? io ho detto cosa no lei ha detto che c'è lui io non ho detto cosa cosa ha detto lei che aveva detto il coso? che cosa? la spiedone benissimo nella destra nella destra a punta d'acciaio d'acciaio nella sinistra il vitello il maiole hai detto il vitello il ciorno e il cochila? no lui il porco ah si si tu basta e cioc cioc madama il cipollino ciao dove va? dove va? il peperù eh dove va? vado qua eh? perché hai un po' di malattia eh? vado qui tu hai stessa il nuovo giro eh? parella passa eh? vado a preparare il minestrone per mio marito eh? anche perché con tutti ti esogga si esogga la su un cinto guarda di camminare su di ah vado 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 vedi tesoro zocchi il cipollino vedi tesoro zocchi il peperone vedi tesoro zocchi il wuster te fasi davanti son venuta son venuta oh vedi tesoro ricordati se da grande tua moglie ti fa il minestrone del macellaio vuoi giurarsi il garzone dove via dove che ti ho fottito che la signora si è dimenticata grazie vediamo vediamo grazie vediamo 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 aspetta che facciamo il traduttore ripeto è tanto tempo che fai questo travaglio si è tanto tempo che fai questo travaglio si no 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 non è tanto tempo perché prima lei travaglia la feroce poi mi piace fare latin lover cosa vuole mai siamo innamorati in un'ereditiera americana poi io la schiena me la mandiamo via allora mi cosa vuole mai era un periodo un po' particolare sono partito per la svedese ah la svedese spurcazum che frissum guarda che conta dopo la grande delusione provocata dal distacco di una figlia ereditiera con il fare un po' pislacco e lei presenta domanda all'ufficio competente per andare in schiena svesse a tanta mim non frega niente soffronen campanilismo più ronega nostalgia di Bologna della lingua cantunen Italia mia e su un ande su un bertucresto con una pera con una pera al posto al cèr mollo i carichi penali vanno a svesse a vanno a svesse a fare carrièr e su un ribano a gotebo con un treno di saldò e con gli oi da crava smorta ed il labbro e sangue smorta manca presso una fiunda tagliò l'ancio del martello il passante chi ha le vertu e chi la gnaula dice che bello assi anche a ming le disgrazie anzi amava bertulurs il otro portet di pasto e mi leggermente asburs mi conciò non voglio dire di essere debole e sessuale ma per suddi sfesca me ha bisogno riavei quattro ale a perpo dei bulle conchila su nei cieli dell'amplesso l'urierotico carnale mi però non sono fesso perciumollu la svedesa turno altore al poca e resta aperto il basco lui darà il regalo alla sua testa ha con la testa calospeta angla viola dal balun senza grilli per il capo senza feci raybutum ha con la testa calospeta angla viola dal balun senza grilli per il capo senza feci raybutum grazie capì grazie capì voi capitane bravo bravo canta a me hai proprio una bella voce hai una bella voce parla argentinco che canzone a russi che l'arriva ma io vado questa canzone a lo sei come va là tutto bene torno ma giù sì venga mio mio giù da bastardo ma guarda sì ma guarda incontro il Mertice allora 20 anni che lo vedi a penne vai a flista la fai con la pancetta eh sai come la calè giù da bastardo sembra ugual anche a dire e se non mi dè un paese siete dello stesso paese no chiamano Napoli mi sono un piemontese eh comunque ti sia capa schiusa su e' andrà per lei eh vado che hai già due che preghe sono già passiato le due le giapponze eh sì avevi già fatto tutto quel casetto sì lo sapete esatto esatto sta a viutti che adesso eh sta a viutti sta a viutti ha a viutti ha un friso avete capito se non è il piemontese va fuori dalle pavle schiusi mi bene allora sta a viutti che passa con la che parla dei monti dei Savoi delle guerre eh Zippo bravo Zippo Zippo ancora non è passiato ancora non è passiato allora avvertiolo mi tutta la gente che cosa è? avvertiolo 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 mi hanno butto a fianco così che avevi no? voi altri preoccupatevi da papà aspetta eh se non togliamo la lingua aspetta preoccupatevi da papà che traduco mi? l'ho anche di scherzi facciamo la domanda eh e a te chi che traduco? ma loro non capisco tanto che sono piemontese come me preoccupatevi da papà hallo hallo sì ciao Zippo ciao Zippo Zippo hallo ciao Zippo ciao Zippo ciao Zippo ciao Zippo ciao Zippo a te con melodia a me sta da lungi risoponte adesso ha toccato un po' le palle buona la palanca salta il cavosio si tocca per piacere il Piemonte oh il Piemonte il Piemonte il Piemonte grazie guarda qui terra di grandi eroi sì la cricata terra di grandi guerre terra di grandi lotte per questa terra oh e in mezzo alle valli sento ancora il fischio del vento che arriva ma su mica subio in mezzo al vento in queste valli di questi grandi monti il Monte Rosa sì e il Monte Bianco sono due Monte va bene prima tutte e due Monte Rosa prima tutte e due Monte Bianco chissà ma adesso Monte Rosa sicuramente perché il sangue dei soldati che si sono morti lassù in mezzo alle nevi si è mescolato con la neve ed è diventato Rosa ma così si fa le canne sicuri ma il Monte Bianco è una cosa il Monte Rosa non è Piemonte Piemonte era di grandi eroi schiusiello era di grandi re sì ma lo sapevo era di grandi monarchi ma fate fiur che c'è Vittorio Emanuele ma sarà un bel eh fate fiur ah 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 per piaccio dai Camillo Bencio conte di Cavour sì ausa la gamba e spatara lo tu no ma è genvo ma brutti figliù ah ma fate fiur adesso attacca attenzione ah traducco me traducco me attenzione i miei murdi vintani ero lì in salcantum fra speranza e l'esione la tristesse magun che ti ha spursiù la manga che ti ha disiù oh va bian bravo cosa ti vele mai fè fa la braga ovvio che te s'n'è stufi girate sceppete il cupiz per fesserti dai mu poche stisse zang boom ferm te bravo eh e vi un mag per noi eh siamo pochi inginui giù da bastardo ma tan tano fa piano quale succede io mi sono sì che ti clamo perché si che coi è lasciava mi ginocchio sto andando avanti rifiùma sono pochi sono gli ultimi soldati ma d'un esercito a toc le figure da toc di una teila ratà ma perché diso mi as do vive da poi monseo ma perché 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 diso mi as do vive da poi eh ma perché diso mi as do vive da poi ma diso voi ottimo perché as do vive da poi una volta due tre dopo non puoi ballare ne rapastandici noi ma pianto niente ma stia strada del passato e tra onde del brisore col sorriso dell'artaiù col sorriso e dell'artaiù uuuuuh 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 col sorriso punto bravo ma perché diso mi et pela d'aunce albergo versa il cielo e criaeco un raso che nas batte il coio monseo non non monseo come escare non mi mi asciafammi il coio lo sto declamando come escare rifiouma rifiouma non che nas batte il coio lonca di suoccafam i buric i gadan ah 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 aah ah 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 innori è peftà che insuppate i ciuchini e non diciamo che tirano in una povra città, senza sol, senza mar, con quel cielo sempre scur. E voi avete piccato che ripetano salpato, che una volta così, che una volta là, che una volta là, che una volta là, che una volta là, che è che peccato. Eh? Allora? Ah, l'abbiamo tagliato. Ma perché dice, nang, stutxel? Stutxel, nang stutxel? Riffure Terre. Riffure. Ma perché dice, nang, stuxel? Alain stel, che fa tuttl'un capello. E per chi van nang? Gi une oum . E per chi van nang? Gi une oum . Cotrieti, ma si ti è fiduci una bag. Non si dobbiamo prestare plus 40000 su questa sera. E stoussou con il quell. un po' ben su e tu sul e sarà un sul che piccola tanto fuori come piccola tanto ma per chi ha visto rusca e sgairene tu sul sia per il baste quanto al mare preferisco il mio burgo e piuttosto che il colore preferisco se teme all'ombra di una piola con tramisa i tarocchi e mi amore di lintani cosa c'è nel canton le tristesse e i magoni e scrive venti le mani c'è scritto scracciarsi nelle mani e scrive venti le mani che è tanto rischi che è tutto rischi e mi amore di lintani mi blocavo stupese mi creo forte a chi mi sente che fa bene i miei reis chi ca guarda i miei burgo e le niente rineis chi ca guarda i miei burgo e le niente rineis minchia vive l'ordine mi spaventare è un mito è un mito è un mito mi ha commosso è un mito è un mito è un mito e mi ha fatto venire in mente potremmo anche farne qualcuna proprio da proprio da più la propria cule tradizionoi vedo che capite il canavesone marienna fu una grassa le una gran disperazione ta sfunda la paiazza ta sfunda la paiazza marienna fu una grassa le una gran disperazione ta sfunda la paiazza e a fa mangire i burgo ma che c'è frega ma che c'è un po' oh oh se lo stervino c'è messo l'acqua è qua per fasi oh e noi eri è montesia e noi eravamo c'è messo l'acqua e non te pagamo ma però ma davacacciapa capia che porta ma via che fa s'attenzione che hai a cibi che salca tu hai a cibi che salca tu oi ma davacacciapa capia che porta ma via che fa s'attenzione che hai a cibi che salca tu calca la contravenzione Piemonte sia ne ola ma su un po' canzion questa si ma su un po' canzion arriva l'altra fai un po' sentimi e ti uva dai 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 arriva l'altra vittina crozza su tra Lucannoni fui curioso e ci pose spiare chizza ma rispondi con canzion con un murini senza un don di campana c'è un tirini mi vado via per lontano e tra e mi sei n'è cosa faria per bu per antiturn Io penso positivo perché sono vivo, perché sono vivo. Niente di nessuno al mondo potrà fermarmi per ragionare. Niente di nessuno al mondo potrà fermare. Fermare, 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 fermare! Ferte, fermate! E' una canzone moderna! Ma chi? Ma la conosco? Ma se la conosco tutti! Ma se la conosco tutti! Ma se la conosco tutti! Ma chi è che la canta questa canzone lì? Ma Giovanotti! Giovanotti, piangete, piangete Han tagliato i miei biondi capelli Eran lunghi, eran ricci, eran belli Giovanotti, piangete per me Oi, si, si, oi, no, no Voglio dare un addio All'amor sole mio San fronte a te Oh sole mio San fronte a te Oh sole, oh sole mio San fronte a te San fronte a te San fronte a La mia mamma La mia mamma La mia mamma San fronte a te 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 Non ti potrò scordare, mia montesina bella, Sarai la sola stella che brillerà per me. Ricordi quelle sere, passate al Valentino, col biondo studentino, E dai, si trinceva sul cuor. Tantam, che buon sia! Hai capito? Non capiste niente, ma dimettilo. Grazie. ... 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